Hermes, cattivo! Hermes, dai! Distruggilo di... Hermes, concentrato, cattivo cazzo, dai! Hermes, Hermes, Hermes! Ho in order! Ho in order! Ho in order! Dai Hermes! Hai cazzo! Cattivo! Ma... Dai Hermes! Da cazzo! Daiiii! Nel numero uno! Facile cazzo, facile Mi ha dato una botte da madonna Devi contenerlo e poi distruggerlo subito Non ha la forza per buttarti giù fino a sotto Lo distruggi Non è al tuo livello Non è al tuo livello Hermes Non è al tuo livello Stessa cosa Cerca di uscire dall'istrappo Magnesite Hermes, più cattivo di prima On the table, please On the table Vai Hermes, cattivo Cattivo Hermes Botta del 30, vai La fasteggiata del passo Dai La cure è facendo fatica Stiamo facendo fatica No Concentrato Manca una, la porti a casa e finita Hai rubato soldi Facile Niente di che Faccio acqua, un goccio Concentrato uomo Concentrato Bravo, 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 bravo Vinci questa, andiamo a casa, ok? Stasera facciamo festa Dai Lo distruggi It's time, please It's time Come on It cannot be that long We have rules, come on Veccio, ultimo tiro, lo distruggi Veccio, questa è finita È finita Hermes Ultimo tiro Dai Concentrato, ultimo tiro Fatelo sistemare Hermes No, no, fatelo sistemare Fatelo sistemare Concentrato, dai Facca lì il braccio Stasera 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 Ma la spalla dall'altra parte Grande cazzo Così si fa Bravo Bravo Stasera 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 Abbiamo rubato i soldi Abbiamo rubato i soldi Abbiamo rubato i soldi Mi faccio di così non c'è stato Abbiamo rubato i soldi Ci ho tutta l'ansia per un cazzo Sous-titrage ST' 501